69 morti trevigiani sulle strade dall'inizio dell'anno. La tragedia senza fine ha registrato altre 2 vittime nel weekend, a cui si aggiungono 4 feriti. L'ultimo dramma si è consumato a Villorba, all'entrata dell'autostrada A27. Moreno Pian, 47 anni, si era sposato solo una settimana fa. Viaggiava a bordo di una Peugeot 206, sul sedile posteriore la figlia di 10 mesi e la neosposa di 32 anni. È forse stata una distrazione a causare l'invasione della corsia opposta, dalla quale sopraggiungeva un tir condotto da un camionista albanese che ha fatto di tutto pur di evitare l'impatto. Un frontale tremendo che non ha lasciato scampo a Pian, morto nel pomeriggio. L'altra vittima trevigiana è Stefano Munarin, 30 anni, di Casale Sorsile. È morto al ritorno dal concerto di beneficenza per l'Emilia. I 3 amici che viaggiavano con lui sono rimasti feriti, 2 in maniera particolarmente grave. Il sinistro, forse determinato da un improvviso colpo di sonno, sulla 4 nelle vicinanze del casello di Grisignano di Zocco. Quella appena terminata è stata un'estate davvero drammatica lungo le strade della nostra provincia. Tra le tragedie che più hanno colpito la comunità, quelle che sono costate la vita a 2 giovanissimi, il 16enne di Asolo Thomas Fabio Filippin ed il 18enne di Godega Damiano Bet. E guardando al futuro, purtroppo non c'è da essere ottimisti. Con il decreto Salva Italia si è ridotto per la provincia da 10 milioni a 500.000 euro il budget per la manutenzione stradale. La mia preoccupazione va verso questo inverno che sicuramente nevicherà o ci sarà un inverno freddo. Le problematiche saranno purtroppo difficilissime per intervenire e prevenire anche il problema neve.